Sullo sfondo il mio paese, verdi colli e le distese, in un sabato d'aprile mostra l'animo gentile, quando la benedizione qui si dà per tradizione ad ogni specie di animale radunato sul piazzale. Di San Giacomo la chiesa per la festa tanto attesa, della stretta relazione tra natura e devozione. Primavera è ritornata e con lei l'incoronata, la campagna si ridesta e perciò si fa la festa. Si rivive un po' l'usanza dell'antica transumanza, quando il gregge qui passava se il tratturo attraversava. Santa Croce si prepara ed ognuno fa la gara ad ornare gli animali con addobbi originali. Lunga la preparazione, dura la lavorazione, delle trecce di formaggio così pronte per l'assaggio. Nella prima mattinata senti già la cavalcata di cavalli bianchi e neri con in sella i cavalieri. Da campagne e fattorie si riempiono le vie di quei suoni antichi e cari che si scoprono ormai rari. Cani, gatti ed uccellini, bianche oche e vitellini, si ritrovano sul corso lustro il pelo sopra il dorso. Ogni capra o pecorella per uscirsi è fatta bella, questa sola è l'occasione per andare in processione. Con la banda musicale fa il suo verso l'animale e le mucche, infiocchettate, lente sfilano ammirate. I tre giri poi si fanno, quindi fermi un poco stanno, quando il prete benedice e fa la folla da cornice. Misterioso il personaggio che compare nel passaggio. Non si sa vestito come, scarciacap è il soprannome. Ora suonano a distesa le campane della chiesa e tra tanta confusione ci si mette in processione. La Madonna incoronata che così qui è festeggiata, pur col cielo nuvoloso, mostra il volto luminoso. Grazie.